E' Anna Alba del Movimento 5 Stelle, il nuovo sindaco di Favara, eletta con quasi il 72% dei voti. Alba ha ottenuto 11.395 preferenze, pari al 71,74%, mentre la Brucureli si è fermata a 4.489 voti, che sono il 13,69%. Anna Alba ha un percorso tutto in salita, sarà aiutata dal premio di maggioranza in consiglio comunale che le consentirà l'appoggio di 14 consiglieri e la grande voglia dei cittadini di girare pagina. Il cambiamento lo desiderano tutti a Favara. In Casa 5 Stelle è iniziata la festa di un successo meritato e voluto dai favaresi con un ampio scarto. La prima grande speranza è la riappacificazione del palazzo con la gente che Anna Alba, prima donna ad indossare la fascia tricolore, saprà concretizzare. Voglio abbracciare e ringraziare ad uno ad uno i cittadini, ha detto il nuovo sindaco di Favara, Anna Alba. Un abbraccio che continuerà per i prossimi cinque anni. Inizia una nuova storia nella nostra città, alla quale apriamo la speranza del miglioramento. Anche Porto Empedocle sarà governata da una donna e grillina. Ida Carmina, con una vittoria plebiscitaria, ottenendo il 72% dei voti, ha avuto la meglio sull'ex sindaco Razio Guarraci, al quale è andato il 28% dei voti. Carmina ha ottenuto una performance di 6.424 voti, mentre Guarraci ha avuto 2.585 voti. Il Movimento 5 Stelle trionfa in maniera scacciante anche nella città di Vigata, reduce nell'ultimo anno da un commissariamento. Ma non sarà facile per Ida Carmina amministrare, visto che per il mancato apparentamento la lista pentastellata ha ottenuto soltanto due seggi in consiglio comunale.